Di certo non è tutto il c***o Ehi ragazziccio da Nick e bentornati qua su EvroTrack Simulator 2 Ragazzi siamo in compagnia di Podrack e di suo fratello Luigi Luigi accendi i fari che ti fanno la multa Ok ragazzi allora si parte piove Siamo a Milano ma è strano io sapevo che a Milano non piove mai Invece a me qui c'è un sole che spacca le pietre Ah vabbè ma che se ne feca la multa Tanto non me l'hanno fatta Questo è il sole della polizia che ti sta per arrestare Dai no io so che a Milano non piove mai e non c'è mai nebbia No Vabbè io sono solo 100 km quindi non lo so Allora ragazzi comunque vediamo ho trovato un carico Non frena sta macchina Ho trovato un carico non troppo lontano che ci porta a Genevieve Come c***o è che si chiama in italiano sto luogo non lo so Non lo so Genevieve Genevieve Oh che c***o è oh Vabbè Questi camion poco rispettosi Macross mi è venuto addosso Guarda che mo Oh ma non c'è il coso qua Eh mi sa di dove Ma va là E non lo so sono andato addosso io a Macross Lui a me Ora guarda che mi segnala e mi ballano Bagniamo Nick ragazzi Vabbè ma io ero fermo è lui che mi è venuto addosso Eh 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 Vediamo Ma le che va a Nick Ma le che va a Nick Che non giocherà più a Eurotrack se me bannano No ragazzi come facciamo senza Eurotrack Au televi che c***o è mezza la strada devi stare Io? A dove che sei? Guarda con che precisione Ah ma sei a bianco Io stavo assettando il freno per vedere se Stavi assettando il freno? Eh sì ma ragazzi non sapete che cosa è successo oggi con un po' Eh che fu che è successo? Ah Ci è voluta mezz'ora Stavamo per partire per disipare un gameplay Su Eurotrack Vando lì ad aprire il gioco Mi va avanti da solo il camion Non frena Non va Pelota automatico Dai C'hai C'hai Tutta quella quadricard in simulator sicuro Oppure di un aggiornamento Windows Non si sa Abbiamo perso un botto di ore No un botto di ore Abbiamo perso una mezz'oretta Una mezz'oretta guarda Una mezz'oretta per iniziare il gameplay Che è successo? Ho mettato il freno al contrario Adesso non frena proprio Ah no cos'è per frenare deve accelerare Per accelerare devi frenare No Power power Facci piano power Se fremo il freno rallenta ma continua a andare Quindi attento Quindi attento ragazzi devo stare attento C'è un poter hack selvatico pericoloso alle calcagna C'è io premo tutto il freno ma continua a andare Quindi mi sa che non rimarrà tanto del tuo cagno A meno del di dietro non rimarrà niente Ah comunque spero che la mia voce si sente bene Perché ancora io con sta sta qua raga Sto cercando come sempre di trovare posizioni utili e comode Per utilizzarla Speriamo che la posizione sia sempre otale Che sia cosa? Ottimale Ah ottimale Certamente Meglio non accelerare perché qua No guarda Come messore il microfono Sembra quasi come nei film che c'è quello che tiene il microfono sopra No? Ah a proposito Luigi dove è che finisce? Luigi è al campo Ah Luigi che finiva fatto Luigi? Luigi sorpassa Dai che male che vado e bannano per un mese Che te frega Hashtag Luigi non banniamolo ragazzi Ah è lì dietro dai o no? È lui? Sì è lui Mi stava per tamponare O forse mi ha tamponato pure Ah ma c'è su Red Bull che c'è sempre il microfono aperto lì Ma che è? Red Bull? Ehi ma lo sai questa pubblicità occulta Red Bull? Eh eh veramente La siamo fatta apposta Eh ma almeno datici Dattici una Red Bull gratis No guarda No altro che pubblicità Quale pubblicità l'ultima volta che l'ho bevuto mi stavo per vomitare Andiamo ma Vabbè io non l'ho mai bevuto Non mi ispiro No l'ultima volta che ho bevuto io una Red Bull è stata all'incirca 12 anni fa Io non sto manco il gusto Ho sentito che è di gusto tipo fragola vabbè Ma ok Ma lasciamo stare No no è troppo forte Ma aspetta stiamo andando a Geneve Yes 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 Ma c'è anche Genova questo gioco? Non mi ricordo Eh di fatti un po' uno va in confusione ma di sicuro non credo sia Genova No no Non lo so Appunto Genova è più sotto ovvio Ma poi ho scoperto di aver fatto una figurazza con gli iscritti Tipo pensavo a Ausfard là che era una città e scopo che vuol dire tutte le direzioni Ci sono rimasto male Ausfard? Eh sì Ausfard Ausfard significa uscita Ah boh qualcuno ha detto qualcosa Di certo non ho Cazzo Non ho scusato la parola Però Ho visto un frontale Si Ci stava andando addosso Ti ha scritto nei commenti puto Non mi sembra una parola molto amichevole No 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 ma Il bello è che siccome tu eri avanti Io dovevo frenare Con la frenata mi stava sbandando il camion Il bello è che la mia macchina non frena Guarda aspetta Non so se mi vedi Mi vedi nella macchina Io ti vedo nella macchina Ti vedo Nella macchina Io adesso ho tutto il freno premuto Eh vedo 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 E continua ad andare No ma comunque volevo prendere la curva bella veloce Poi ho visto nella minimappa tutti sti camion Dovevo fare il contrario Va a finire che vanno a me e non a Luigi Ho letto i commenti Anche il tuo suggerimento Vabbè avete detto in tanti Mettete la cosa lì del freno E io invece ti farò al contrario Vabbè poi che lui ha resettato tutto No questo volante Beh esatto Com'è un disastro Ragazzi Arrivo a 5.000 iscritti Entro fine settimana Faccio i car drive in simulator Sì però cammina Dopo che mi ha distrutto il volante Si merita Ancora c'è Luigi con i fari spendi Perché lui risparmia sulla bolletta Beh ma è giù Ok Oh maronna Perché sbanda sta macchina Ma non lo so pure a me il volante è diventato Non mi girava più il volante Come è diventato il volante? Non l'ho detto Però stai per dire qualcosa Un aggettivo di tua gratitudine No no Però mi è scappata ancora una parola un po' Insomma scappa Ogni tanto scappa Eh scappa scappa Ma sorpassa vai Sorpassami da destra Eh non è un problema Faccio passare tranquillo Stai a te spacco tutta la macchina di spacco Comunque amo la fisica di questo gioco Aspetta devo andare a sinistra a destra Sinistra A te Destra Torino No Il problema è che non frena Vai schiantati Allora da mezza scatole Mi sono dimenticato che la macchina non frena Quindi stavo andando a tutto veloce O bevi o guidi potere Luigi si è fermato proprio non si è fida O bevi o guidi potere Come la pubblicità che hanno fatto Per sensibilità Ma tu da che sei andato E sto dietro Ma io non ti do più Ah ecco ti do C'ho un camion dietro che mi vuole sorpassare Tu hai visto qualcosa lì La pubblicità del ministero O bevi o guidi Come che Attento che c'è uno che guida un po' ubriaco Com'è che si chiama 17 anni Io per Per poco Faccio 18 Tra poco A 18 si beve No O derache a stemio E il problema è che guida male Lui ci stava per fare un frontale L'hai visto quella lì No Io guido Mica metto a guardare dietro In che senso Guarda avanti Non guardo mica dietro Ma qua Mi ha fatto quasi saltare Sto andando a 120 Ha tutto gas Adesso Sto andando a 150 Eh aspetta Mi sono dimenticato che non ho il freno Eh vabbè che te frega Mica devi frenare Devi accelerare Qua se c'è una uscita Se c'è l'uscita Mi sa che devo frenare Da Frena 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 Ah Però provo di frenare Frena però Non frena totalmente Questo è il culo Attento Luigi Sbaglio Ho fatto la freccia Eh più o meno Ah c'è il casello Quindi devo frenare da qui Un telepasta Non ce l'abbiamo noi Eh no Cioè Dovrebbero metterla Ci scrivono telepasta E poi ci mettono la sbarra C'è bisogno Ma io come ti faccio a fermarmi Se non si fermano Ah andava Arrivedoci Arrivedoci Eh E' andato a sbattere Il fotorex salvatico No Andiamo a sistemare il freno Vabbè che meglio Bene Mentre lui si stema il freno Io già sono arrivato No è impossibile Ma che è andato Eccolo lì Ma si è fermato Non lo vedi Va lento Macchi Ah che è lento Adesso ti raggiungo Ti spacco tutto Ti spacco Oh ma che mi copi Copi le mie battute Ti faccio da pappagallo Guarda guarda copione ragazzi Copione Nick Podrack copia Copiato il copyright Adesso andiamo Tutta velocità contro Nick Nooo Ho fatto un piccolo danno però Però non frena ancora sta macchina Vabbè E' indistruttivo Ehi Quanto sono andato avanti Vengo superato da Luigi Luigi selvatico Oh ma non smette mai di piovere qua che è Eh già C'è un po' Drag selvatico Contromano Attenzione Non sono stato io Nooo E' stato il volante Come vi ho detto Dei problemi La macchina non parte più Oh il volante non parte più Oh noi La macchina Attenzione fa le frecce E' Luigi I polla Eh nessuno ti ha insegnato di guardare Prima di Non mi fa passare Mi ha distrutto la macchina Sta parlando Non va più il motore 30% di danno Mettiamo le quattro frecce Perchè è un pericolo Non guardare dietro cosa sta succedendo Tra me e Luigi Un incidente potrebbe Influire anche sul tocario Forse Sì Sì Si è messo Ops Cosa è successo il tocario? Non riesci ad andare anche dietro Lol Metti due Guarda dove sei finito Podrax selvatico Come hai fatto a finire lì? Come hai fatto a spingermi qui? Ah pure non lo so Una macchina così forte Non l'ho mai vista Vuoi una spintarella? Non aspetta Hai fatto già la F7? Per forza No ti facevo la spintarella E vedi che uscivi lì Allora Officina 70.000 euro Di danni Ehi Quando arrivi Eh adesso a me piove Arrivi lì e dici Ti do il camion Come pagamento Del Del Rimorche E tutto il resto Ah ma sei già partito? Hai già partito? A me adesso è cominciato a piovere Io non oso immaginare Dove ci troviamo Allora Indovina dove siamo Basta che non siamo a Milano Aia Sì non siamo a Milano Torino Ah è vero non siamo a Milano Siamo a Torino Ma no Non cosa siamo in Italia Italia Il paese migliore che c'è Meno male Che siamo sempre in Italia Oh però nessun russo l'abbiamo trovato No Sono tutti svegli oggi Mi so Ah no ma non è che c'è il fuso orario Boh No è che oggi sono tutti svegli Ancora non c'è nessuno che russa No queste battute raga No Dimmi che devi girare Queste battute Non devo russare Milano Lione Attenzione Ma è notte Attenzione al po' Oh ma lui ce l'abbiamo perso È vero lui ce l'abbiamo perso È vero lui ce l'abbiamo perso Eh Mi sa che c'è Ah è dietro è dietro È dietro ho visto Ci aspetta più avanti No è dietro Ah si vabbè Ci raggiungerà Lui è velocissimo Ha un Volvo 750 cavalli No è un Mercedes Ah no è un Mercedes Ah no è un Volvo Volvo Ma dimmi che devi girare Ah ma dimmi che c'è tuo fratello Che ce l'ha appiccicato al di dietro Attenzione Pericolo costante Gira gira 18 incidenti Per festeggiare 18 anni no Io direi No Ci ha ribaltato Ho laggato No Un'altra volta il casello vedo Ma ciao Io direi di fare 18 anni 18 incidenti per festeggiare 18 anni Guarda Non siamo tanto lontani Perché già di incidenti Ne abbiamo fatti un paio Contateli Dopo di te si lo ricommento Che ho detto Poi non lo so Oh L'ho visto Ragazzi l'avete visto Specchiettore del revisore Bang In pieno Ha preso in pieno La staccionata Lì la La sbarra Ha scassato Tutto Ecco perché no 81% di danno Per quanto tempo Quanto è che manca Ah non lo so Quanto è che manca per arrivare Dimmi Qual è F5 F6 240 km Ah Ma no Ai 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 Mi sa che non arriviamo Beh Mi sa che Io non ti aspetto Eh Io non ti aspetto Se te ne vai a riparare Te la fai veloce Io ti aspetto Ho sentito bene No no Hai sentito proprio male Io ti aspetto Io ti aspetto Non ti aspetto No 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 Tu mi aspetto Eh ma il freno qua non esiste Non esiste Mo se schianta Mo se ammazza Non posso 150 ho frenato E ho fatto 100 km A 100 all'ora Hai sentito che tuo fratello spinge dietro Che senso spinge Che va veloce Spinge perché Vabbè ha 750 cavalli No 82 83 82 Si è schiantato Dove ti si è schiantato Con tuo fratello Eh mi sa di si Che è successo Quanto è fatto Di danno Guarda dietro Eh io non lo vedo più Il tuo fratello È meglio che non vedi L'hai fatto ripaltare No È finito sopra la montagna Non si sa come No Sopra Sopra proprio la montagna Non hai visto No non l'ho visto Io ho visto solo te Che ti andavi a schiantare Come ha fatto a finire Sopra la montagna Eh non lo so Chissà come ha fatto Con la botta che gli hai dato Con la tua macchina La fisica non ti va a andare Sopra la montagna Eh invece qua Funziona tutto al contrario Le macchine pesano 80 tonnellate Che ne so 100 300 Eh non va Si Ma cipure Ma cipure Dove è ma cipure Ma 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 chi ma chi c'era scritto Sì però di solito la h è muta Si dipende se puoi essere cinese e allora è sempre macchina? macchina, ciao ciao siamo arrivati in france è una bella notizia sperando che Deneuve sia lì dovrebbe essere francese ok inizia a vedere ci siamo quasi sto per arrivare inizia a vedere la città da lontano e inizia la caccia ragazzi inizia la caccia alla ricerca di Nick ci sarà, ci sarà qua ehi è in posti blocco vuoi vedere che ho sbagliato? eccolo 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 ahhh dove vuoi andare dove vuoi andare a consegnare infame di cui non passi guardalo guardalo nooo nooo ha bloccato la macchina non deve arrivare a destinazione ragazzi deve entrare prima dall'officina ahahah come cacchio vede compa arrivai oh nooo uè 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 giovane ah va questa qui è una triore ah va italiano questo sicuro va la bambina italiana e niente si è rotto di nuovo la macchina per rompere il camion d almeno spero di non averci fatto la bambina ahahah il prezzo da pagare per non averlo marrona da soli in una città sprosciuta però forse questo è italiano forse che cacchio ha la stessa skin del mio capo ma perchè dobbiamo paccheggiare tutte e due nello stesso posto dico io ah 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 ancora non hai parcheggiato quindi posso confondere questo eh si vuoi se succede una macchina uè ahahah confondiamolo distriamolo con parole a caso arrivai che ti ammazzasti beh è arrivato ma no raga finalmente lavoro completato eccellente no non è vero impossibile guarda che guarda il video eh vabbè vado a guardare almeno una visualizzazione ma arriva da poter poter ai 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 a me tanto la soluzione lo stesso con senza senza da va boh ragazzi speriamo che questo gameplay vi sia piaciuto come sempre mi raccomando commentate iscrivetevi lasciate un bel pollicione in su io raga vi saluto ciao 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 ragazzi ciao ciao